Camila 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 E' to' coso? Eh va, te' emozioni No, rega, non l'ho pufiato Eh, ora che me rovini, due tali quadraturi Camila E' Uber Matus F*** Si o è un mio e che gira fatta Y' anche se l'aria di foto Sì E' un sacco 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.